Che cazzo? Ehi, Vito, sveglia, sveglia! Visto! Matte, smettela di urlare! Ho un mal di testa! Scusa, Joy. E smettila di chiamarmi Joy, razza di scemo! Vito, vieni giù! Oh, Cristo. Quello che diavolo era? Ha la voce di quel cazzone di Woodpecker. Quello era Marty. Ricordi quel ragazzino mio vicino della vecchia strada? Dovevo venire a prendere il camion e mi ha dato un passaggio. Che dobbiamo fare col camion? Dobbiamo farci un bel po' di grana. Salta su, te lo spiego per la strada, quindi. Dove andiamo? Riverside. Va bene, Riverside si è. Ultimo Rai, il governatore condanna l'eccessiva... Che serata, eh? Già, lo dico forte. Chieci, sei ancora incazzato? No, seppellire un cadavere è la prima cosa che volevo fare non appena uscito. Ehi, andiamo, non ti sei divertito al bordello? Sì, certo, e grazie. Ma è tutto quello che è successo dopo, ma non è sempre piaciuto. Va bene, va bene. Ascolta, oggi andrà meglio, promesso. Lo spero proprio. Andiamo in un paio di posti e scarichiamo queste sigarette. Poi riportiamo il camion ed e prendiamo la nostra parte. Un gioco da ragazzi. Un attimo. Mi pare di essere finito in galera per un gioco da ragazzi. Non preoccuparti, l'ho già fatto. Prima tappa, Riverside. Va bene. Fidati di me, poi mi ringrazierai. I'm so eager, I'm nearly dying. You've been keeping your lips in mine. Yeah. Ooh. This feeling's killing me. Well, I wouldn't stop for a million bucks. I love you so. I just hold me tight and don't let go. I'm not walking upside the hill. Love is dragging him through. For having you, I'd be bugging in Harlem too. This feeling's killing me. Well, I won't stop for a million bucks. I love you so. I just hold me tight and don't let go. One day, baby, you'll quit me, yeah. Something wet, yeah. One thing, baby, I'll never stand. Your lips kiss some other man. This feeling's killing me. E adesso? Adesso ci occupiamo dei nostri clienti. Questi qui comprano all'ingrosso. Vieni con me. Ok, sali e passami la roba. Ciao, una stecca di Reds. Passami una stecca di Reds, Vito. Sì, proprio quelli.
Eccolo! Ehi, che fortuna! Ho finito le sigarette, dammi una stecca di blues. Una stecca di blues, Vito. Va bene, passa qua. Ecco qui, signore, a presto. Ma che cazzo? Ehi, sergente, come va? Una stecca di blues, come al solito. Ah, credo che prenderò le wise stavolta. Hai sentito, Vito? Andiamo, una stecca di wise. Sì, proprio quello. Grazie, Joe. Ora levatevi dalle palle, va bene? Ok, è ora. Sale, Vito. Prossima fermata, Milton. Alla grande oggi. Stiamo facendo dei bei soldi. Ehi, una stecca di blues, per favore. Dammi una stecca di blues. Va bene, passa qua. Prendo un pacchetto di Reds. Una stecca di Reds, vedi? Bingo. The fist bombing inside my brain. I'm so eager, nearly dying. Ecco. You've been keeping your lip from mine. Yeah. Cosa vendi, amico? Compri o guardi solo le vetrine? Chissà. Vendiamo sigarette. $2 la stecca, $100 lo scatolone. Ti propongo un affare. Tu sganci 10 stecche e forse vi facciamo andare via tutti interi. Senti, amico, se te ne torni nella tua macchinina con i tuoi amichetti, io farò finta di non aver sentito. Che te ne pare? Non ci arrivi, vero, stronzo ciccione? È il nostro territorio e dovete pagare per lavorare qui. Quindi paga. Sei tu quello che non ci arriva. Sai con chi stai parlando? Ti do un'ultima possibilità. Vattene ora e forse... Lo so con chi parlo. Con un grasso ciccione pizzaiolo da 2 soldi che vende sigarette rubate nel mio territorio. Ed è ora di chiudere bottega, stronzo. Ok, ragazzi. È ora di una svendita col botto. Aspetta, Joe! Cazzo! Che mi dici ora, ciccione? Che te devo dire? Ecco! Avanti, sali su quella macchina e andiamo!